Questa edizione dell'Antica Fiera San Gregorio è in continuità con le edizioni dei scorsi anni, con delle novità certamente. In continuità perché anche quest'anno il tema della tradizione e innovazione sarà pregnante, non solo nei 3 giorni dell'esposizione dell'Antica Fiera San Gregorio, ma anche nei giorni precedenti, a partire già dal 7 marzo con un convegno molto importante rivolto alle microimprese in ambito agricolo-alimentare, con un progetto sviluppato e portato avanti dall'azienda sanitaria ULSS 2 della Marca Trevigiana che riguarda la sburocratizzazione di tutte quelle attività amministrative che le microimprese devono portare avanti. È fondamentale il ruolo propositivo e collaborativo dell'ULSS 2 in questo. È importante il fatto che lo si presenti a Valdobbiadene, perché Valdobbiadene, e questo è un vanto per il nostro comune, ha più di 20 piccole produzioni locali, quindi aziende che si occupano delle piccole produzioni locali, corrispondono al 10% delle PPL venete. Per noi è un piacere essere qua, è la 6ª edizione, come ha detto giustamente lei, del gelato al Prosecco superiore. È un modo per promuovere 2 valori fondamentali dei nostri territori, del nostro Veneto, della nostra Italia se vogliamo, il Prosecco da un lato e il gelato dall'altro, che hanno fatto la storia. Per noi poi come Longarone Fiere, come mostra internazionale del gelato, è un modo anche per dare risalto alla giornata europea del gelato artigianale che c'è il 24 di marzo, quindi ringraziamo veramente il Comune di Valdobbiadene e l'Antica Fiera di San Gregorio, perché mettere insieme e promuovere i nostri valori è fondamentale, ed è anche un'occasione per noi per lanciare la fiera Agrimont, perché l'agricoltura di montagna e di collina come è questa è un'opportunità. Quindi il 17, 18, il 23, il 24 e il 25 ci sarà anche l'Agrimont, quindi un'occasione di collocare all'interno di questa fiera le opportunità di questi territori dell'agricoltura del Prosecco, e quindi aspettiamo tanti visitatori anche in questa occasione, anche da queste zone, con piacere, perché la sinergia è fondamentale nei nostri territori. Fa parte di una piccola saga dedicata a questa montagna, che è montagna principe per i valdobbiadenesi, ma anche per i bellunesi, Monte Cesen, Cesana. Probabilmente l'origine etimologica di questo termine deriva proprio da Cesana. Che dire, è un lato B della montagna di Valdobbiadene, è la veste estiva. Andremo a passeggiare attorno alla vetta principale attraverso storici sentieri, tra cui anche il Trodo dei Muck. Ricordo che Muck è un termine dialettale che significa tedesco. Le popolazioni tedesche che hanno frequentato queste zone non solo durante la prima e la seconda guerra mondiale, ma anche in passato, quindi invasioni di popoli molto antichi tedeschi. Come in tutti i miei lavori ci sono degli inserti culturali, in questo caso tutti dedicati alle donne. La grossa novità è l'installazione. Come al solito avremo un'installazione che darà il benvenuto a tutti i visitatori. Sarà un cuore che vorrà rappresentare proprio l'amore per questo territorio, e sarà proprio nel cuore di Valdobbiadene. Avremo come novità, diciamo, della mera proprio parte tecnica, degli espositori che arriveranno dalla Russia quest'anno e dall'Alaska, 2 grandi maestri conosciuti a livello mondiale, che faranno da catalizzatore per tutti gli appassionati della manifestazione. È un onore e un piacere immenso per me, e penso per tutti gli amici, sicuramente per tutti gli amici che verranno a trovarci dalla costa di Amalfi e avranno l'occasione qui, nella festa più bella del paese, più importante del paese, di promuovere e presentare le loro eccellenze. La costa amalfitana è patrimonio UNESCO dal 1990, e quindi quale occasione più bella di questa fiera per suggellare l'unione, per questo connubio tra 2 territori, ecco, meravigliosi.